Splendenti angoli di cielo, s'accorgono della propria solitudine e invitano al coraggio del primo passo del mattino. Piccole vite, nel svelarsi del giorno, raccontano illusioni d'apparenza di mondi in volo e s'adagiano, silenziose, in cima alle verità per poter meglio osservare il primo gesto nel ritorno alla vita. Apro. La memoria casuale ritrovo quadri dannata testimoniali, dipingo di rosso il futuro e approdo all'idea di domani. Abbracciami, forte realtà, perché del vivere minuto, del sogno mi vesto a festa in questo cerchio in dissolvere che mi lega e troppo spesso non mi appartiene. Entro nelle mie scarpe che sopportano questo andare senza senso e calpestano l'erba di prati d'abbandono dello stupore. E prima di perdermi in dimenticanze dal prezzo vantaggioso, scavo buche profonde dentro me stesso e m'accovaccio all'attesa. Passerai, perché c'è nel tempo un filo d'amore che lega la realtà dell'oggi e del ieri, per fare in modo che possano essere palesi le differenze e le contraddizioni tra l'accaduto e il pensiero del vivere. Giorni pensati, amati, a volte relegati alla memoria del ricordo, come appunti a venire persi tra fogli piegati alla lettura e sogni svegliati al reale, da quel rumore di mare in arrivo su gesta quotidiane di rinuncia alla divoscia. Cadono granelli di sabbia e coprono alla vista i tesori, rendendoli nascosti, e basterebbe ricordarsi di capovolgere la clessidra per ricominciare il volo tra le nubi dell'inverno, in attesa di un fiore a colore di vento.